Ciao, io sono Carlo, ma non voglio parlarti di me. C'è la cosa più importante da farti sapere. Dio è a portata di mano e te lo dimostro in un click. Sono solo un ragazzo, ma ho già chiaro che vivere trova senso solamente quando aiuto. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Cari fratelli e sorelle di Maria Visioni, siamo qui davanti alla tomba del Beato Carlo Acuti, nella chiesa delle Espoliazioni di Assisi. Rivolgiamo al Beato Carlo per intercessione preso Dio per tutte le nostre richieste di preghiere. Vi ricordiamo che ogni 12 di ogni mese queste intenzioni vengono presentate alla Santa Messa nelle ore 18. Santissima Trinità, Padre, Figlio e Spirito Santo, io vi ringrazio per tutti i favori e le grazie di cui avete arricchito l'anima del Beato Carlo Acuti durante i suoi 15 anni trascorsi su questa terra e per i meriti di questo amato angelo della gioventù. Concedemi la grazia che ardentemente vi chiedo. Non io, ma Dio, Beato Carlo Acuti, che hai fatto della vita tua una continua rinuncia di annientamento. Dammi la grazia di cercare le cose del cielo e disprezzare quelle che passano. Amen. Dio Padre di misericordia, eleva la gloria dell'altare questo suo servo Beato Carlo Acuti, affinché per lui tu sei più glorificato. Dacci l'onore di invocarlo santo, lui che hai vissuto la tua volontà in tutte le cose e per il tuo merito, concedemi la grazia che ardentemente desidero. Amen. Preghiera per la canonizzazione del Beato Carlo Acuti. O Dio nostro Padre, grazie per averci dato Carlo, modello di vita per i giovani, messaggio di amore per tutti. Tu lo hai fatto innamorare del tuo figlio Gesù, facendo dell'Eucaristia la tua autostrada per il cielo. Tu gli hai dato Maria come madre amantissima e ne hai fatto lo rosario un cantore della sua tenerezza. Accogli la sua preghiera per noi, guarda soprattutto ai poveri che egli ha amato e soccorso. Anche a me concede per sue intercessioni da grazie di cui ho bisogno e rende piena la nostra gioia potendo callo tra i santi della sua santa Chiesa, perché il suo sorriso risplenda ancora per noi la gloria del tuo nome. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Intenzioni per Beato Carlo Acuti. Abu, per la sua intercessione. Augusta Soria, per la sua intercessione. Acta, degli Stati Uniti, per la sua intercessione. Ar, per la sua intercessione. Alessia, carissimo Carlo, ti prego, stammi vicino in questo difficile momento. Fai che abbia la serenità e la fiducia per andare avanti, a che vada tutto bene. Carissimo Carlo, ti prego, star vicino, proteggimi dalla cattiveria altrui. Fai che vada tutto bene, fai che possa essere alleviata le mie ansie e la mia angoscia in questo difficile periodo. Grazie di cuore. Alisi, per la sua intercessione.
Anna di Francia per la sua intercessione. Annabelle per la sua intercessione. Antonella per tutta la mia famiglia, portarla davanti alla Sacra Famiglia, grazie. Bárbara, de Brasília. Caro, intercede a Jesus por nós, protege os meus filhos, a minha família. Não permita que ninguém adoeça. Pietà e misericórdia de nós, não nos abandone. Entrego tudo em tuas mãos. Amém. Gonzena, per la sua intercessione. Brina, di Spagna, per la sua intercessione. Carme, per la sua intercessione. Chiara, per tutti i giovani, ma soprattutto per Beatrice, Julius, che devono capire se amano davvero, devono imparare a gestire l'impegno lavorativo, talvolta gravoso, e costruire un futuro lontani dalle famiglie. Fa che ritrovano Dio, vera vita, per raggiungere la pienezza e la vera serenità. Fa comprendere lavoro quale è il sentiero da percorrere. Charles di USA per la sua intercessione. Claudia, Carlo, ti prego, chiedo un miracolo per mio cugino Fabrizio. Sta mal per un tumore incurabile. L'ultima speranza per allungare la vita è la chemio, ma non sappiamo se la reggerà. Ti prego per suo figlio, compie un miracolo. Claudio Santos. Claudio Augusto Junior, grazie per tutte le vittorie in Cristo. San Carlo, sono nel momento più disperato della mia vita, senza cammino, senza risorgere, senza speranza, senza forza e senza un tetto e senza sapere come agire. Vivo dalla solidarietà degli altri. A volte la fede si indebolisce, ma io continuo a credere e questo mi tiene in piedi. Credo che le mie porte siano aperte e che io possa ottenere prosperità e forza nella fede. Togli via tutti. Claudio, per la sua intercessione. Cristobal, per la sua intercessione. Da Chicor di Francia, per la sua intercessione. Danilo da Roma, carissimo Carlo, direi fratello, prega il Sacro Cuore di Gesù per me, partigli di me, proteggimi, guarigimi e aiutami a realizzare. Sono sicuro che mi aiuterai, grazie. Dei, gli Stati Uniti per la sua intercessione. Diana, degli Stati Uniti per la sua intercessione. Elena, di Francia per la sua intercessione. Esa, caro Carlo, ti prego di pregare per me e per il mio Luca, per la salute, solo questo chiediamo, grazie. Fabio, per il dono di un figlio, Carlo, interceda per noi. Fatima, carissimo Beato Carlo Acutis, ti prego fai che oggi escono gli insedi per gli iscritti di maturità. Fai che abbia un buon voto. Ve ne esplico, parla con Gesù e Maria. Estende le vostre sante mani. Illuminate le mie dei commissari interni ed interni e la Presidente tutto offra a voi. Giovedì o il colloquio orale. Fai che mi facciano parlare da me e la forza e la positività. Estende le vostre sante mani su uno di loro, grazie.
Fiana, per la sua intercessione. Francesco, San Carlo Acuti, affido la mia famiglia, ti prego San Carlo Acuti per la pace del mondo e ti prego per tutto lo staff meraviglioso di Maria Visione. Gabriela, per la guarigione di Alice, perché trovi la pace e la serenità del cuore. Grazie. Giampaolo da Imperiale. Pietro Carlo, ieri è un ragazzo spedito come tutti i ragazzi. Io ero insegnante. Ho lavorato una vita con i ragazzi. Ora sono nonno e ho i miei nipoti. Purtroppo una brutta malattia mi minaccia e ti chiedo di intercedere per me, per potermi permettere di avere una vicina sana e senza tumore e un modo di poter fare ancora qualcosa di utile per i giovani. Grazie Carlo. Giorgia de Seramana. Beato Carlo, fammi guarire dagli attacchi di panico e dalle ansie. Intercede per me perché ho un bimbo piccolo e non riesco neppure a guidare. Giovanna, pregare per mio figlio, il mio nipote, che sanno gli ospedali. Giuseppe, Alicia di Banzano nel Grappi, aiutami con i miei problemi psicologici, aiutami a credere ancora nel futuro, aiutami a proteggermi nel mio lavoro, aiutami nel mio dolore e nella mia sofferenza, nella mia solitudine, aiutami quando sento che la mia mente non regge più il peso del dolore e vieni acchiappato da ansia e depressione. Benedice e custodisce Anna. Jessica, Dio usa per la sua intercessione. Jessica di Iurchi, per la sua intercessione. Gem di USA per la sua intercessione. John per la sua intercessione. José degli Stati Uniti per la sua intercessione. Justina per la sua intercessione. Karen degli Stati Uniti per la sua intercessione. Gazia chiediamo la salute per le nostre figlie. Rosalie, Gianna, Leonardo dalla Polonia, fa che crescano sani, crescano forti per la gloria di Dio e diventano persone sane e buone. Grazie a ogni giorno meno perso da curare. Len degli Stati Uniti per la sua intercessione. Luca, chiedo scusa per il disturbo, ma per favore posso chiedere delle preghiere per mia moglie, hanno 50 anni, sposato da 9 anni con Alicia, che ne ha 49. Insieme a noi vive mia mamma di 91 anni, impotente e cardiapatica. Alicia affida da una malattia rara, distrofia miotonica di stenine. Ha purtroppo iniziato un calvario che gli porterà in ospedale, ricoverata ininterrottamente dal 13 aprile di 2023 al 14 settembre di 2024, dove nel frattempo sono mancati nel giro di 2 mesi sua mamma, mia suocera, all'età di 74 anni, e sua sorella, la mia cognata,
all'età di 51 anni. Dal 9 gennaio di questi anni è nuovamente ricoverata in Pavia con la speranza che possa ritornare a camminare, anche se purtroppo, da quanto riferitomi dalla dottoressa, che la sangue non mi ha dato molte speranze. Per la Domi addirittura di programma le missioni. Io e mia mamma tutti i giorni recitiamo il Santo Rosario, ma per favore pregate per lei, scusate per la lunghezza del messaggio e perdonatemi se vi ho fatto perdere nel tempo un caro fratello. Saluto. Negli Stati Uniti per la sua intercessione. Marco aiuta le nostre famiglie a star bene e non arrabbiarsi. Aiutami a star che stanno tutte le bene. Noi ti preghiamo e ti vogliamo bene. Grazie di tutto. Margarita Lopes per la sua intercessione. Maria per la sua intercessione. Maria Maddalena. Beato Carlo Acuti, intercede per me, che io possa guarire, perché il mio figlio, la mia famiglia ha bisogno di me. Prometto che aiuterò chiunque ne abbia bisogno. Maria Rosaria, per la sua intercessione. Maria d'accanto, Carlo, protegge tanto in questa settimana. Maria Augusta Raimunda da Silva, per la sua intercessione. Mariana de Spagna, per la sua intercessione. Marchi degli Stati Uniti, per la sua intercessione. Marchi di Ossa, per la sua intercessione. Mattius di Polonia, per la sua intercessione. Mauro da Cesena. Carlo, di affitto a mia figlia Margherita, aiutarla a trovare il senso della sua vita nella ricerca del volto di Cristo, via verità e vita. Milagros de Varoni, per la sua intercessione. Milan, gli Stati Uniti, per la sua intercessione. Nadia, perché Nicola ritorni dalla sua famiglia. Per la sua intercessione. Rosa Maria Catetra di Bitrito. Carissimo Carlo, ormai sei parte della mia famiglia e credo tu sappia della mamma che versa in una situazione di malattia a causa di una caduta. Ti prego di intercedere presso al Padre nostro affinché si ristabilisce quando prima certa di ogni tuo intervento di abbraccio e di cuore insieme a Rosanna per noi sei. Rosabella, per la mia cognata para che recuperi completamente do cancro e fichi bene di saúde. Sebastiana da Argentina, di Pedro per la sua intercessione. Giorno di Usa per la sua intercessione. Stefan per la sua intercessione. Anna Ama, una mamma, Beato Carlo Acuti, ti prego di proteggere il mio figlio. Grazie di cuore. Vermeria per la sua intercessione. Ciao, io sono Carlo, ma non voglio parlarti di me. C'è la cosa più importante da farti sapere. Dio è a portata di mano e te lo dimostro in un click. Sono solo un ragazzo, ma ho già chiaro che vivere trova senso solamente quando aiuto